Il virus allenta la presa in Calabria, confermata la zona gialla, intanto prosegue la campagna vaccinale e cresce la distribuzione di AstraZeneca in regione. Nonostante l'accordo già da tempo siglato con la regione, non c'è ancora il via libera per il vaccino in farmacia, eppure è tutto pronto. 4 ex dirigenti dell'ASP di Cosenza nei guai, denunciati dalla Guardia di Finanza per presunto danno erariale da 4 milioni di euro. La Procura di Paola ha svelato quello che può essere definito il sistema Praia, gare infiocchettate per gli amici in dispregio delle leggi. Ancora una protesta dei lavoratori delle Terme Luigiane che hanno manifestato stamattina a Catanzaro, chiedono la riapertura dello stabilimento. Ben ritrovati dalla redazione del TG10. In apertura la notizia, che è una buona notizia: la Calabria resta in giallo, quindi è considerata a rischio moderato. Calano, anche se lentamente, i ricoveri in area medica, sotto soglia di rischio le terapie intensive. Intanto la campagna vaccinale va avanti speditamente, vediamo. La Calabria resta in giallo ed è tra le 4 regioni, con Lombardia, Toscana e Umbria, che hanno una classificazione di rischio moderato. Nessuna di queste presenta un'alta probabilità di progressione a rischio alto nelle prossime settimane. Per quanto riguarda la nostra regione, restano sopra la soglia i ricoveri di pazienti Covid in reparti ordinari, attualmente 394, seppur in lento e costante decremento. Al di sotto della soglia di rischio, l'occupazione dei posti in terapia intensiva. Sul fronte vaccinazioni la Calabria ha ormai raggiunto un buon ritmo. Anche nelle ultime 24 ore sono state somministrate quasi 16.000 dosi, 10.901 prime inoculazioni, 4.724 seconde e 130 monodose. A proposito del Johnson, ieri ne sono arrivate altre 4.100 dosi, consegnate da Poste Italiane in collaborazione con l'Esercito nelle strutture della regione, insieme ad altre 5.700 dosi di AstraZeneca. In tutto adesso sono 731.023 le dosi inoculate in Calabria, 222.793 le persone già vaccinate con entrambe le dosi e 1.200 circa quelle che hanno ricevuto in monodose. Anche nella nostra regione si punta a dilatare il lasso di tempo tra prima e seconda inoculazione in modo da aumentare il numero delle persone parzialmente immunizzate. Sale al 70% la percentuale dei soggetti vaccinati con AstraZeneca rispetto alle dosi consegnate. Si stanno effettuando le seconde inoculazioni a chi ha ricevuto la prima dose nel mese di marzo e, a differenza che in altre regioni del sud, si sta registrando un aumento della fiducia nei confronti del siero anglo-svedese. Con l'attivazione della piattaforma per gli over 40 sarà possibile rispondere alle esigenze di molti che si erano resi disponibili alla vaccinazione con qualsiasi farmaco, ma per il momento risultavano di fatto esclusi dalla campagna vaccinale per motivi anagrafici. E anche i farmacisti sono pronti a vaccinare. Nelle scorse settimane è stato siglato in regione un protocollo di intesa, quindi che cosa si fa? Si dà seguito al protocollo di intesa, sentiamo. Accelerare la campagna vaccinale, questo l'intento del protocollo di intesa firmato qualche tempo fa presso la cittadella regionale a Catanzaro con i farmacisti. Al momento non è possibile effettuare somministrazioni in farmacia, ma l'accordo resterà lettera morta o si partirà? Il 14 aprile è stato firmato un protocollo di intesa con la Regione Calabria per quanto riguarda la somministrazione dei vaccini in farmacia. Noi siamo pronti a tutti gli effetti, abbiamo come Federfarma Calabria insieme al dottore Misasi provveduto ad avere le adesioni definitive e diciamo che noi da lunedì siamo pronti, totalmente pronti a poter vaccinare direttamente in farmacia. Aspettiamo una comunicazione o da parte della Regione oppure da parte dell'ASP di competenza. Di quanto potrebbero aumentare le inoculazioni in Calabria e quante farmacie hanno aderito? Hanno aderito 520 farmacie su 781, quindi oltre il 65%. Una farmacia potrebbe fare dalle 10 a 15 somministrazioni, quindi in una settimana 450.000-500.000 somministrazioni. Noi abbiamo sollecitato insieme al dottore Misasi una settimana fa in regione per avere delucidazioni sia per quanto riguarda la piattaforma sia per quanto riguarda la registrazione della vaccinazione. Per prenotarsi bisognerà passare sempre attraverso la piattaforma? Noi avevamo dato due possibilità come Federfarma Calabria, una era la piattaforma regionale, l'altra la prenotazione direttamente in farmacia.
deve decidere il commissario Longo insieme al governatore facente funzioni. I farmacisti hanno già fatto il corso obbligatorio dell'Istituto Superiore della Sanità e non solo quello, quindi diciamo che da lunedì, martedì noi potremmo essere pronti, sempre che la piattaforma sia di prenotazione che di registrazione sia pronta. E domani anche ci sarà la campagna di vaccinazione straordinaria con il Vax Family Day in Calabria, ci sarà anche il vaccino Johnson & Johnson e cade il tabù su AstraZeneca, ad esempio a Siderno, dove oggi quasi tutte le somministrazioni sono state effettuate con il vaccino AstraZeneca. Vediamo. Hub di Siderno, dove è in corso da diverse settimane la campagna di vaccinazione. Vi do già un dato che è significativo: in poco più di 3 settimane di lavoro, soggetti fragili vaccinati 400, con un'età compresa che va tra i 18 e i 78 anni. Ma a questo si deve aggiungere un altro dato: chiaramente vengono vaccinati anche persone non considerate fragili e ogni giorno bisogna dire che la presenza che viene registrata qui al Palazzetto dello Sport di Siderno, dove è stato attivato l'hub, è davvero consistente. C'è un altro dato che ha una sua importanza, e cioè che la diffidenza nei confronti di AstraZeneca via via viene superata. Questa mattina siamo stati testimoni diretti di una volontà da parte dei cittadini di sottoporsi al vaccino proprio con AstraZeneca. Magari qualche diffidenza iniziale è stata superata grazie anche al confronto con lo staff medico, perché è stato organizzato chiaramente un ingresso e poi successivamente si arriva al confronto, come lo prevede il protocollo, con i sanitari. Ovviamente si spiegano tutte le ragioni e bisogna dire che è un dato che ha una sua rilevanza. Questa mattina su 30 persone tra le 9 e le 10 tutte hanno accettato di essere vaccinate con AstraZeneca. Si è capito evidentemente che solo questa è la strada per combattere il mostro. Ci sono i dati nazionali. Ad oggi gli italiani che hanno ricevuto la prima dose di vaccino sono più di 17 milioni, pari al 30,14% della popolazione. Le persone che hanno fatto anche il richiamo sono invece 8 milioni, pari al 13%. In totale gli italiani ad aver ricevuto il vaccino sono 26 milioni. Le regioni hanno utilizzato l'88,4% delle dosi a loro disposizione. Le più virtuose sono Veneto, Liguria e Lombardia. Sul fronte dei contagi, il bollettino di oggi ci dice che calano i nuovi positivi, ma con meno tamponi. 4 le vittime. Vediamo. Nelle ultime 24 ore in Calabria sono stati effettuati 3.372 tamponi nuovi positivi, sono 253, in particolare 118 a Cosenza, 27 a Catanzaro, 41 a Crotone, 6 a Vibo, 60 a Reggio Calabria. I ricoveri in regione sono 377, 29 in terapia intensiva, 4 i decessi. Ancora sanità, danno erariale da 3 milioni e mezzo di euro contestato a 4 dirigenti pro tempore dell'ASP di Cosenza, operazione della Guardia di Finanza su delega della Corte dei Conti. Al centro delle indagini una doppia transazione a vantaggio di una società di factoring. Vediamo. Ammonta ad oltre 3 milioni e mezzo di euro il danno erariale contestato dai finanzieri del Comando Provinciale di Cosenza a 4 dirigenti pro tempore dell'azienda sanitaria provinciale. L'attività di indagine condotta dai finanzieri su delega della Procura della Corte dei Conti della Calabria hanno ricostruito le diverse fasi di 2 accordi transattivi stipulati nel 2014 e nel 2016 tra l'ASP Cosentina e una società di factoring. Con il primo accordo, a fronte di crediti dichiarati dall'ASP quali certi, liquidi, esigibili ed
esecutivi per un importo di poco inferiore a 47 milioni di euro, la società di factoring aveva accettato di applicare un abbattimento del 40% sugli interessi maturati e di rinunciare a quelli maturandi. Dopo aver provveduto a corrispondere la quasi totalità degli importi dovuti, l'azienda sanitaria ha interrotto i pagamenti nei confronti della società, in quanto accertava che in realtà una parte dei crediti vantati da tale ultima società non erano certi, liquidi ed esigibili, e così la società creditrice, avvalendosi di una specifica clausola dell'atto transattivo che disciplinava proprio tale ipotesi di inadempimento, ha richiesto l'intera quota degli interessi originariamente vantati, vanificando così i risparmi derivanti dalla transazione. Le parti, cioè l'ASP e la società di factoring, hanno quindi stipulato un secondo atto transattivo in cui si è stabilito che l'ente pubblico avrebbe provveduto al pagamento di ulteriori somme a titolo di interessi per oltre 2 milioni di euro, importo che, sommato ad 1,5 milioni di euro sempre a titolo di interessi che l'ASP di Cosenza aveva nel frattempo pagato alla stessa società di factoring, è stato ritenuto danno erariale dagli inquirenti. L'autorità giudiziaria contabile, all'esito degli accertamenti condotti alle Fiamme Gialle cosentine, ha ritenuto dunque connotato da colpa grave il comportamento dei dirigenti dell'ASP di Cosenza che si sono susseguiti, sia nella fase di accettazione della clausola contrattuale vessatoria per l'ente pubblico che prevedeva la ripartenza da capo degli interessi in caso di sospensione dei pagamenti, sia nella fase di sottoscrizione e successiva interruzione dell'accordo transattivo. Nuovo sopralluogo di Nino Spirlì a Villabianca, a Catanzaro, presto disponibili 15 posti Covid, ma lavori in corso per raggiungere l'obiettivo dei 100 posti letto. Vediamo. Per il momento sono 15 posti letto pronti per essere messi in funzione a Villabianca, la struttura individuata dalla Regione come centro Covid di Catanzaro. Nino Spirlì ha effettuato un nuovo sopralluogo accompagnato dal commissario dell'azienda ospedaliera Mater Domini Giuseppe Giuliano e ha preso personalmente atto dello stato dei lavori di trasformazione del presidio sanitario. A Villabianca ci sono già i primi letti, sono i primi 15, se diventeranno 22-23 nei prossimi giorni e si continua a lavorare nei piani sottostanti proprio per garantire a questa parte di Calabria i famosi 100 posti di cui stiamo parlando da mesi, e 100 saranno. La struttura sarà dotata anche di posti terapia intensiva e quando finalmente la pandemia mollerà la presa sarà possibile una riconversione e un nuovo utilizzo. Io mi auguro di non doverlo utilizzare, mi auguro che tutta questa pandemia, che questo disastro possa dalla sera alla mattina scomparire e diventare un brutto ricordo. Chiaramente Villabianca sarà pronta in quel caso ad aiutare con ricoveri di altro tipo laddove dovesse servire, ma sarà un ospedale finalmente attivo e non un ospedale che era diventato qualcosa d'altro, una sorta di condominio sanitario. Restiamo a Catanzaro per parlare di bambini autistici e delle loro famiglie. Dopo 2 anni vedono finalmente riconosciuti i loro diritti. Vediamo. La sofferenza dei genitori dei bambini autistici nel palazzo della cittadella regionale. Il commissario Longo, le istituzioni massime della regione ascoltano i soprusi, così li hanno definiti, subiti da mamma e papà che da tempo chiedono il riconoscimento dei rimborsi spese per le terapie che i figli sono costretti a seguire in strutture private della Calabria. La regione ha avviato l'iter per la predisposizione delle linee guida relative alle attività di tipo assistenziale e sanitario per i bambini affetti da disturbi dello spettro autistico, un incontro in cui le storie e le difficoltà delle famiglie lasciate troppo spesso da sole non hanno lasciato indifferenti. C'è l'impegno della cittadella e la forza delle madri. Sono contenta perché dopo 2 anni e mezzo ho visto finalmente la luce, perché finalmente una storia che dura sulle spalle dei nostri bambini autistici si è risolta. I nostri bambini riceveranno le cure come c'è scritto in un'ordinanza del tribunale. Nessuno potrà più dirci se è valido o meno, perché la legge non è opinabile. Io sono stanca, 2 anni e mezzo. Sono felice che oggi i nostri bambini abbiano avuto giustizia. Non si può calpestare il diritto alla salute di bambini o di persone fragili che non possono difendersi. Oggi la mia regione, la mia terra,
mi ha difesa. I noi calabresi non sono tutti uguali. Io ho incontrato persone disoneste, persone che mi hanno trattato a pesci in faccia, mi hanno chiuso la porta, hanno calpestato quell'ordinanza. Oggi mi ritrovo di fronte a calabresi che hanno difeso quei diritti, ai calabresi che hanno preso in mano l'ordinanza del tribunale e la rendono esecutiva così com'è da 2 anni e mezzo. Questa è la mia terra. Sono orgogliosa di essere calabrese e lo dico a tutti: non arrendetevi quando subite un sopruso, lottate, gridatelo, denunciate, non fermatevi mai. Torniamo e siamo alla cronaca ad occuparci dell'inchiesta che ha portato all'arresto del sindaco di Praia Mare, che è finito ai domiciliari, come vi abbiamo riferito ieri, nell'ambito appunto dell'inchiesta coordinata dalla Procura di Paola, che ha svelato che quello che può essere definito il sistema Praia, gare truccate e lavori affidati agli amici. Vediamo. Un vero e proprio sistema, quello svelato dalla Guardia di Finanza nel corso delle indagini coordinate alla Procura di Paola diretta dal procuratore Pierpaolo Bruni, che hanno portato all'arresto, tra gli altri, del sindaco di Praia Mare Antonio Praticò, finito ai domiciliari. Da anni alla guida del comune dell'Alto Tirreno Cosentino, infatti al 4º mandato, eletto nelle amministrative del 2012 e del 2017, già in passato era stato sindaco dal 1993 al 2002. Ma quale il sistema scoperto dagli inquirenti? Gare truccate, appalti aggiustati e lavori assegnati agli amici. Per questo Praticò è finito ai domiciliari insieme al dirigente comunale Giovanni Antonio Argirò, che compare in diversi episodi finiti nelle carte dell'inchiesta. 14 in tutto, lo ricordiamo, gli indagati, coinvolti imprenditori, funzionari pubblici e anche l'ex sindaco di Tortora Pasquale Lamboglia, per il quale è stata disposta la misura interdittiva. Agli atti dell'inchiesta anche diverse intercettazioni con le quali è stato possibile acclarare plurime condotte collusive per truccare l'esito di gare di appalto, ma anche di procedimenti amministrativi. Sono 9 le gare finite nel mirino degli inquirenti. L'inchiesta ha permesso di accertare dunque un sistema di appalti e lavori ritagliati su misura per ditte amiche, coinvolte anche se sprovviste dei requisiti richiesti in diverse gare, tra queste anche quella sull'adeguamento sismico di edifici scolastici. Determinante nel sistema, è emerso dalle indagini, proprio Antonio Praticò, storico sindaco di Praia Mare. Gli appalti truccati, secondo la procura, sono di varia natura. In un caso, ad esempio, si è chiuso un occhio per la concessione di un impianto sportivo, pur sapendo che l'imprenditore aveva delle pendenze nei confronti del comune pari a circa 45.000 euro, ma nel corso delle indagini è stato accertato anche un caso che riguarda un contratto di assunzione di un operaio nel comune di Praia. In questo caso al vincitore prescelto sono state inviate le domande che avrebbe dovuto imparare a memoria. Le indagini vanno avanti e secondo gli inquirenti l'attività investigativa ha consentito di svelare un sistema collaudato fraudolento nell'ambito della gestione delle gare pubbliche, sorretto dal sindaco Praticò, che si serviva, scrivono sempre gli inquirenti, dei dirigenti e dipendenti comunali in concorso con professionisti e operatori compiacenti. Ancora una protesta dei lavoratori delle Terme Luigiane, sit-in stamattina a Catanzaro, chiedono la riapertura dello stabilimento. Vediamo. La protesta dei lavoratori delle Terme Luigiane arriva a Catanzaro. Questa mattina il sit-in di una delegazione davanti alla sede della cittadella regionale. Sono trascorsi 10 giorni dalla visita fatta dal presidente Spirlì allo stabilimento termale, dove continua il presidio dei lavoratori, ma ad oggi nulla è cambiato. Rimane l'incertezza per il futuro. Al momento la struttura è chiusa ed è stata anche interrotta l'erogazione dell'acqua agli stabilimenti, che rischiano di essere irrimediabilmente danneggiati. Essendo acqua piena di zolfo, le condutture, se rimangono vuote, si ostruiscono perché lo zolfo va a ossidarle, va a tapparle. Quindi oggi serve innanzitutto l'intervento del Presidente perché riapra l'acqua e per un accordo veloce, perché se no diventa poi troppo tardi e non serve. E mentre continua il braccio di ferro tra la Sateca e i comuni di Guardia Piemontese e Acqua Appesa, si è ancora in attesa del nuovo bando che individui il nuovo gestore delle terme. I lavoratori sperano adesso nell'intervento del governatore Spirlì. Siamo tanto fiduciosi nell'azione del Presidente, che dovrà essere finalizzata a farci riprendere il nostro lavoro, e soprattutto il tempo stringe, per cui urge un'azione immediata sia per il ripristino dell'adduzione dell'acqua alla condotta, sia per avviare l'attività commerciale, perché abbiamo bisogno di avviarla per avere le prenotazioni e quindi riuscire a avviare una stagione ormai compromessa in buona parte.
Cambiamo ancora argomento, ci sono anche affiliati alle cosche di 'Ndrangheta tra le 478 persone denunciate per aver percepito indebitamente buoni Covid dai comuni del Vibonese. Vediamo. Ci sono anche alcuni affiliati all''Ndrangheta fra le persone denunciate per aver prodotto autocertificazioni taroccate con lo scopo di percepire indebitamente buoni spesa Covid. 478 le persone denunciate dai carabinieri della compagnia di Vibo con l'accusa di false attestazioni a incaricato di pubblico servizio e indebita percezione di erogazioni a danno dello Stato nell'ambito di un'operazione coordinata dalla Procura. L'indagine ha fatto luce sull'utilizzo indebito dei fondi erogati dai comuni a persone e nuclei familiari in stato di necessità per la crisi pandemica da aprile 2020 a oggi. I beneficiari dell'aiuto risiedono nei comuni di Vibo, Pizzo, Sant'Onofrio, Stefanaconi, Maierato, Mileto, Filogaso, Filadelfia, Francavilla Angitola, San Gregorio di Ippona, Briatico, Cessaniti, Filandari, Ionadi, San Costantino Calabro e Francica. Dagli approfondimenti è emerso che c'era anche chi percepiva regolarmente il proprio reddito di lavoro dipendente e soggetti possessori di decine di migliaia di euro in buoni postali depositati. Per ricostruire la situazione economica dei cosiddetti furbetti, i militari si sono avvalsi anche della collaborazione dell'INPS, delle banche dati in uso alle forze di polizia e anche degli istituti di credito. Sono emerse irregolarità per un danno erariale complessivo in circa 70.000 euro. Un allevamento clandestino di pitbull è stato scoperto dalla Polizia Provinciale di Cosenza a Mendicino. Un 42enne è stato denunciato per maltrattamento di animali. Vediamo. Ecco l'allevamento clandestino di pitbull scoperto nel Cosentino. Siamo a Mendicino. Un uomo di 42 anni è stato denunciato per maltrattamento di animali. Nel giardino dell'abitazione deteneva i cani in queste condizioni davvero pessime. Erano in piccole gabbie, senza cibo né acqua. Le indagini che hanno portato al sequestro dell'allevamento abusivo sono state coordinate dalla Procura di Cosenza e condotte dalla Polizia Provinciale, coadiuvata dai volontari del movimento Stop Animal Crimes Italia. Il blitz è scattato dopo una simulazione di un acquisto di un cucciolo di pitbull ad opera degli attivisti dell'ente animalista e così gli agenti della Polizia Provinciale di Cosenza, coadiuvati dal sostituto commissario Salvatore Di Iuri alla presenza delle veterinarie dell'ASP Tiziana Bonofiglio e Francesca Mazzarone, hanno verificato lo stato in cui vivevano i poveri animali, chiusi in spazi angusti, in box privi anche di acqua, e un cucciolo di pitbull era legato ad una catena non regolamentare. Uno dei cani inoltre presentava ferite e cicatrici ed era visibilmente denutrito. Trovati anche 2 tapis-roulant costruiti artigianalmente e utilizzati per allenare i pitbull con esche quali parti di cinghiali. È uno strumento rudimentale usato per legare le femmine tenendole ferme per l'accoppiamento. L'ipotesi avanzata è che gli animali fossero detenuti nell'allevamento per essere poi destinati a combattimenti clandestini, ma le indagini sono ancora in corso. Gli animali sequestrati, 7 in tutto i cani, sono stati visitati dai veterinari dell'ASP e quindi sono stati condotti in una struttura idonea per essere curati. E a questo punto le notizie dalla borsa. Giornata positiva per le borse del vecchio continente, sostenute anche dall'andamento degli indici americani. L'attenzione è tornata sulla ripresa dell'economia dopo giorni di volatilità innescata dai timori di pressioni inflazionistiche che potrebbero portare la Fed a ridurre gli stimoli prima del previsto. In giornata sono stati diffusi i verbali della BCE, secondo cui nel breve termine permangono rischi al ribasso, mentre nel medio periodo la situazione è più equilibrata. Gli acquisti nell'ambito del piano PEP proseguiranno almeno fino a marzo 2022 e in ogni caso fino alla fine della crisi, mentre a giugno verranno fatte valutazioni approfondite delle condizioni di finanziamento e delle prospettive di inflazione. Sul fronte macro, le vendite al dettaglio USA ad aprile hanno evidenziato una variazione nulla rispetto al mese precedente, mentre la produzione industriale è cresciuta dello 0,7% contro lo 0,9% previsto.
A Piazza Affari il FTSE termina in rialzo dell'1,1%, tonico come l'Ibex 35 di Madrid più 2%, il CAC 40 di Parigi più 1,5%, il DAX di Francoforte più 1,4%, il FTSE 100 di Londra più 1,2%. A New York recuperano terreno il Dow Jones più 0,9%, l'S&P 500 più 1,3%, il Nasdaq più 1,9%. Sul Forex l'euro-dollaro risale a 1,213, il cambio tra biglietto verde e yen viaggia a 109,4. Si apprezzano le quotazioni del greggio, con il Brent a più 2,1% a $68,5 e il WTI a più 2% a $65,1 al barile. Sull'obbligazionario lo spread BTP Bund si amplia a 120 punti base, con il rendimento del decennale italiano all'1,07%. Tornando a Piazza Affari, guadagna ancora terreno Prysmian a più 4,5 all'indomani della trimestrale. Bene anche Interpump a più 3,25, Azimut a più 3,1 e Banco BPM a più 3%, mentre arretra Inuit a meno 3,0. Grazie e buon proseguimento di serata. Chiudiamo con le previsioni del tempo. Ben ritrovati da Meteo in Calabria. Nella giornata di venerdì l'ingresso di una perturbazione sul Mediterraneo causerà una nuova fase di maltempo che dapprima interesserà il centro-nord Italia per poi estendersi sul meridione. La nostra regione sarà interessata dalla fase di maltempo nella giornata di sabato, dove si prevedono piogge diffuse e localmente anche di forte intensità, in particolare sui versanti tirrenici della Calabria settentrionale. A seguito del transito della perturbazione è previsto un associato calo delle temperature che risulteranno di diversi gradi al di sotto delle medie stagionali. Domani cielo generalmente nuvoloso con piogge diffuse e localmente anche di forte intensità. Dalla seconda parte della giornata sui versanti ionici si avvertirà un deciso miglioramento, mentre sui versanti tirrenici insisterà una debole instabilità. Temperature in calo di diversi gradi. Domani molto mosso il Mar Tirreno con venti moderati di direzione occidentale, mosso il Mar Ionio ad esclusione del Golfo di Corigliano che risulterà poco mosso. Per essere sempre aggiornati sull'evoluzione delle condizioni meteo vi rimando oltre al nostro sito www.meteoincalabria.com anche alla nostra pagina Facebook Meteo in Calabria. È tutto, ci fermiamo qui, grazie per essere stati con noi, grazie in regia Michele Cava, in messa in onda Giuseppe Costanzo, noi vi auguriamo un buon proseguimento.